Ascoltate, ma io non sento più nulla, eh? Posso andare avanti? Ah, adesso sì. Allora, devo dire che l'amico Saulo è stato un allievo molto valido, serio, impegnato e ovviamente lo conoscete, è uno dei migliori uscito dalla scuola di Cremona e le sue opere, lo sapete, sono in location importanti. Allora, la mia relazione si chiama Cremona, liuteria, ieri, oggi e domani. E vorrei cominciare con la diapositiva che riguarda il Duomo di Cremona, nato nel 400 e con il campanile in muratura più alto d'Europa. Penso che le avviate che potete vederlo. Oggi la liuteria a Cremona ha un ruolo fondamentale, prestigioso riconoscimento anche dell'UNESCO come patrimonio immateriale dell'umanità. Però ci sono anche delle cose negative che adesso vi dirò. Purtroppo a Cremona da anni c'è un fenomeno pericoloso e negativo che rischia di mettere in discussione il primato della città più importante nel mondo perché circolano violini in bianco, strumenti assemblati che giungono dalla Cina e dalla Romania, anche fatti bene, ma non costruiti dai liutai cremonesi. C'è poi una legge del Made in Italy fatto in Italia che consente di trasformare in strumenti italiani anche se solo il 30% è fatto da una persona e quindi praticamente questa è una legge che va modificata. Intanto la voce vostra va via, comunque vado avanti. Allora, ecco, è ripreso. Allora, voglio dire che moltissimi sono gli liutai seri, bravi, eccetera, però quei pochi che fanno i furbi rischiano di mandare alla malora l'importanza della liuteria cremonese. Cremona è una città di 70.000 abitanti, quindi è abbastanza piccola e la liuteria ovviamente ha una grandissima importanza. Attu- Attualmente la provincia di Cremona vive di agricoltura, di allevamenti, maiali, mucche, di turismo, di industrie, cioè abbiamo il prosciutto, il salame, il torrone, la senape. C'è purtroppo un'acciaieria che dà lavoro a 5.000 persone e comunque la liuteria che ha un valore economico
di 8-10 milioni di fatturato, ma che è molto molto sottostimato. Vi ho detto appunto che abbiamo 70.000 abitanti, quindi una città piccola, ma ogni giorno almeno 3.000 persone si muovono in città per la liuteria. Ogni tanto la voce dare il museo del violino, che sono circa 300 al giorno, e ci sono dei momenti in cui praticamente anche a Cremona ci sono anche 30.000 persone, che sono praticamente quando c'è il concorso della Triennale o Cremona, la fiera di Cremona. Però appunto oltre a questi che ogni giorno vengono a vedere il violino, il museo del violino, abbiamo molti che vengono per tutti i motivi, per acquistare uno strumento, per metterlo a posto, per comprare degli accessori, per prenotare dei legnami. Poi, e quindi un numero notevole di persone che ogni giorno viene a Cremona dall'esterno. Poi ovviamente ci sono quelli che abitano in città ma che si muovono per la liuteria, a cominciare dagli allievi della scuola che sono un centinaio, da quelli che frequentano l'accademia, il restauro, alle 200 botteghe, quindi 200 liutai e poi in botteghe ci sono più di uno, e quindi anche qui abbiamo almeno un migliaio di persone che lavora, che si impegna nella liuteria. Quindi in questi 70.000 avremo all'incirca 3, 4, 5.000 persone al giorno che interessano di liuteria, sia perché vi abitano sia perché vi giungono da fuori. Se movem na cidade por conta da loteria. Eles têm 200 ateliês de loteria, imaginem só, uma cidade tão pequena. Tá? Então é um percentual relevante, né? que se move, que se interessa de loteria, apesar de tão pouca, de população tão pequena. Parou, Nilo? Avante, maestro, prego. Prego, avanti. Lei mi sente? Non avete... Sì, adesso sì. Adesso sì. Voi mi avete sentito, ho parlato del Museo del Violino, avete sentito o no? No, mi dispiace, no, si è tagliato un po' l'audio. Allora ripeto, quindi il Museo del Violino, che è la fotografia numero 2, è uno dei più importanti elementi per la liuteria, perché qui si trovano i violini storici, i cimeli stradivariani, le opere che hanno vinto le triennali, che è il concorso di liuteria, anche strumenti dell'Ottocento e del Novecento, poi ci sono dei concerti nell'auditorium, si fanno dimostrazioni, quindi il Museo del Violino è un elemento importantissimo per la liuteria cremonese. Pronto.
Então, esse aqui é um dos aparelhos culturais mais importantes da cidade de Cremona, é o Museu do Violino. Então, se encontram não apenas instrumentos antigos, valiosíssimos, mas também todos os vencedores das trienais de Cremona. Essa Triennale é um concurso muito famoso internacionalmente. Tá? Então, os primeiros lugares estão todos lá, acumulados ali. Ele comenta também que tem o Teatro Ponchielli e outros aparelhos culturais importantes. Mas o museu talvez seja... Está entre os 2 ou 3 mais importantes da cidade. La diapositiva successiva sono il Cremonese 1715, che è uno degli strumenti più importanti di Stradivari. Ma nel museo abbiamo anche il Vesuvius del 1727, c'è il violoncello Cristiani, c'è il Carlo IX di Francia, che è praticamente costruito da Andrea Amati, c'è la Merle di Niccolò Amati, c'è il Guarnieri del Gesù del 1734, poi ci sono strumenti di Ruggeri, ci sono strumenti anche di Ceruti, Fiorini, Sacconi, ci sono tutti gli strumenti che hanno vinto la Triennale, ad esempio c'è il violino del maestro C'è, che se non sbaglio è stato il maestro del vostro maestro Saulo. Exatamente, ecco. Então, ele cita uma série de nomes de instrumentos famosos que integram a coleção do Museu de Cremona, entre Stradivari, Guarneri, etc. Esse aqui é o mais famoso da coleção, Stradivari de 1715, cujo nome é Il Cremonese. O Cremonese foi adquirido na cidade em 1960 pela Secretaria de Turismo, juntamente com a colaboração popular, e cita, inclusive, o nome do primeiro vencedor da Trienal de Cremona, che foi o mio professor, Giorgio C'è. Questo è appunto strumento ex Joachim, che è stato chiamato adesso il Cremonese 1715, è stato acquistato negli anni 70 grazie al maestro Sacconi, quando Cremona ha deciso di tornare ad essere la importante nella liuteria e ha cambiato completamente il suo atteggiamento. Pronto. Então, nos anos 60 ou 70, 60 e 70, foi quando o Cremona decidiu resgatar a importância do seu passado ligado à luteria. Então, começar a coleção, o primeiro instrumento que foi adquirido, graças ao luthier Sacconi, foi o Stradivari 1715, esse que nós podemos ver aqui na telinha. Prego. Poi nella diapositiva c'è una delle tante statue, ce ne sono 5 nel centro di Cremona, e quella che vedete rappresenta Stradivari bambino che prende gli attrezzi da un suo maestro. Isso, essa 4. Eccolo qua, lo vediamo. Ele fala dessa estátua do que representa Stradivari criança, recebendo o violino do seu professor, está numa das praças principais da cidade. Tem muitas estátuas de Stradivari em Cremona, como vocês podem imaginar. Essa aqui é uma delas apenas. La foto successiva è il magazzino della Scuola Internazionale di Liuteria, che è nata nel 1938 e che fino adesso ha diplomato più di 2000 studenti di 65 nazioni. Então, imagine, isso aqui é o depósito de instrumentos, uma parte do depósito de instrumentos da Escola de Luteria, que desde 1938 já diplomou cerca de 2.000 alunos provenientes di 65 paesi. Ecco, la scuola di liuteria, come vi dicevo, è nata nel 1938 e poi, siccome c'era la guerra, fu portata avanti da un liutaio ungherese, Tatar, leggendario, ma che non aveva molte capacità. Poi, dopo la guerra, arrivò Pietro Sgarabotto e poi i grandi della scuola milanese, Bisia, Cornati, Garimberti, e qualcosa cominciò a cambiare. Então, a escola começou com um húngaro, Tatar, que não tinha grandes capacidades, mas foi aquele que deu o pontapé inicial, o primeiro professor da escola. Depois chegaram aqueles grandes de Milão, Ornati, Garimberti, etc., que esses sim deram um verdadeiro impulso de qualidade à escola. Prego, maestro. Scrivendo il libro I segreti di Stradivari,
e a catalogare i cimeli stradivariani, e quindi nacquero i primi importanti liutai cremonesi: Morassi, Bissolotti, Conia, Zambelli, Scolari, eccetera, Balzarini, che sono poi man mano diventati famosi. Pronto. Depois, com a participação de Saccone, que catalogou relíquias de Stradivarius nos Estados Unidos, escreveu um livro muito famoso, Os Segredos de Stradivarius. A partir daí apareceram os primeiros grandes nomes do século XX: Morassi, Bissolotti, Conia, Che. La foto successiva è un'altra statua di Stradivari nella piazza Marconi vicino al museo, e quella successiva ancora una delle 200 botteghe oggi presenti a Cremona, botteghe in cui si costruiscono strumenti ma anche archi, si restaura, si costruiscono liuti, contrabbassi, violi d'amore, e poi ci sono altri negozi in cui si vende legname, componenti della vernice, accessori, quindi tutto il mondo della liuteria. Então, vimos uma das estátuas de Stradivari na Praça Marconi, está em frente ao museu. Depois, encontrando aqui, temos também uma imagem de um ateliê de Cremona, um típico ateliê de Cremona, e que também encontramos, inclusive, lojas que vendem madeira, ingredientes para verniz e acessórios em geral para a luteria. La foto successiva è quella che ogni bottega ha il riconoscimento UNESCO, appunto, che essendo una bottega di Cremona è patrimonio immateriale dell'umanità. Então, ele está aqui sublinhando o fato de que Cremona é considerada pelo Unesco como o saber fazer violino de Cremona como patrimônio imaterial da humanidade. Ci sono tantissimi eventi, come la foto successiva. Questo è il Palazzo Stauffer, praticamente un palazzo dove si specializzano i musicisti più importanti, perché era un industriale italo-svizzero che ha lasciato gran parte dei suoi soldi, che sono stati usati per la vecchia sede della scuola di liuteria, per la paleografia, per l'università, per la musicologia. Quindi Palazzo Stauffer. Então, ele fala do Palácio Stauffer, que foi uma espécie de herança deixada à cidade de Cremona, de um suíço-italiano que fabricava queijo e doou toda a sua fortuna para um incentivo, como uma espécie de mecenas para a luteria cremonense. Podemos ver nessa imagem aí uma das salas. La foto successiva ancora è la casa di Stradivari, quella che Stradivari avrebbe abitato dopo il matrimonio. Per la verità è fasulla, perché quella vera è praticamente dietro. Comunque è ovviamente un altro elemento importante per Cremona, perché di fronte poi c'è un'altra statua ancora di Stradivari. Isso. Então, ele mostrou, temos duas imagens. A primeira é da casa de Stradivarius, a fachada verde que vocês viram, tá? Que na realidade não é exatamente aquela, é a casa que está dentro do pátio, atrás dessa fachada aqui, tá? E embaixo, bem em frente a essa casa, tem outra estátua do grande luthier italiano. Você muda, Nilo? Pronto, mais uma delas. La foto successiva ancora. Prego. La foto successiva ancora è l'Accademia Cremonensis, cioè praticamente una scuola privata che adesso ha 30-40 allievi, dove si insegna liuteria e archi, e che ha molto successo perché invece di durare 4-5 anni dura molto meno, e quindi però ogni allievo è seguito particolarmente, e quindi ovviamente da tutto il mondo vengono a frequentare questa scuola privata. Então, ele faz referência a uma escola particular, Academia Cremonensis, que existe na cidade de Cremona, que tem um sucesso importante e tem um método de ensino um pouco diferente da escola oficial, da escola estatal. Então, eles seguem cada aluno de maneira diferenciada, e alguns frequentam por 2 anos, outros por mais tempo. É um método diferente. E, como eu falei, ela é particular, é paga. Andando avanti, quella che dovrebbe essere il luogo dove sarebbe stato sepolto Stradivari. Sicuramente sono state sepolte la prima e la seconda moglie, e si credeva appunto che ci fosse anche la tomba di Stradivari in una cappella della chiesa di San Domenico,
che era la chiesa dove tutti gli liutai andavano la domenica per provare i loro strumenti. Então, aqui, na verdade, essa tumba ela não é exata, a ubicação, a localização não é exata. É mais uma homenagem. Ele faz referência à capela, à igreja de São Domênico, onde os luthiers iam testar os seus instrumentos, e uma das mulheres de Stradivari, as duas esposas dele, estão sepultadas, mas onde se encontram os restos mortais di Stradivari ninguém sabe. Quindi non ho messo altre diapositive, però c'è il Teatro Ponchielli, l'Università del Restauro, i corsi di restauro, il laboratorio di ricerche non invasive, poi c'è il comune, il distretto degli liuteria, Camera di Commercio, per dirvi che tutta la città è piena di elementi legati alla liuteria. Então, começando pelo fim, ele diz que toda a cidade está ligada, tem elementos que estão ligados à luteria. A própria prefeitura da cidade, escola de restauro não invasivo, uma série ele quis colocar em evidência uma série de entidades que estão ligadas à luteria e que se encontram em Cremona, como uma cidade dedicada a essa atividade como um todo. Quindi effettivamente oggi come oggi non c'è niente da dire, Cremona è liuteria è Cremona, in tutto il mondo quando si parla di liuteria si parla di Cremona. Ma questo è stato possibile anche, c'è infatti la foto di Giuseppe Fiorini, che è successiva, che è praticamente il liutaio bolognese che grazie ai cimeli stradivariani e al fatto di aver cercato di creare la scuola di liuteria, prima a Firenze, Bologna, Roma, poi a Cremona, che era emigrato in Germania, in Svizzera, era diventato un liutaio molto famoso e molto noto e rispettato, e lui che ha donato appunto i cimeli, che sono più di 1300, tra forme, attrezzi, disegni, e li aveva acquistati dagli eredi di Conte Cozio di Salabue, che a sua volta li aveva acquistati dal figlio Paolo. Ho fatto un troppo lungo, ma tu sai tradurre. Speriamo. Então, ele faz referência a Giuseppe Fiorini, um luthier que, indo depois para a Alemanha, para a Suíça, ganhou muito dinheiro, ficou muito famoso e adquiriu todas as relíquias de Stradivari, cerca de 1.500 itens que compõem o museu da cidade de Cremona. Ele tentou, inclusive, doar isso para outras cidades, porque a receptividade em Cremona não era muito positiva, mas, no final das contas, conseguiu, e é a base, digamos, histórica da luteria cremonesa. Ele falou anteriormente que Cremona é luteria é Cremona no mundo todo. Então, são dois nomes que estão intimamente ligados e amalgamados. Allora, io non vedo le diapositive, ma mi ricordo che c'è Fiorini, poi ci sono il libro di Fiorini, poi ci sono i cimeli, poi c'è il libro di Stradivari, di attrezzi, insomma praticamente un discorso legato a quello che ho detto, che sono in parte i cimeli stradivariani e in parte i due che sono Sacconi e Fiorini, che sono stati quelli che hanno consentito il ritorno della liuteria italiana nel mondo. Pronto. Então esse resgate se deu graças a Fiorini, a Sacconi, e, naturalmente, todo o material que foi doado pelo primeiro à cidade di Cremona, che si incontra no museo. Perché grazie a loro il metodo stradivariano nei primi anni del Novecento, 950 eccetera, fu ripreso in tutta Europa, ma anche in Italia infatti era scomparso perché aveva lasciato il posto alla forma esterna, alla francese. E quindi grazie a loro si è ritornati a parlare di Stradivari, a creare strumenti con il metodo stradivariano. Então, graças a ele, a maneira italiana de construir foi resgatada, porque mesmo em Cremona, na Itália, se utilizava a forma francesa, ou seja, uma forma externa e não uma forma interna, como muitos de vocês já viram lá no nosso ateliê. Então, eles são devemos a eles esse resgate histórico da utilização do método italiano, do método de Stradivari de construção de violinos. Fiorini. Prego. La voce viene va, comunque penso che sia finito, per cui voglio ricordare che nel 1937 si è tenuto il bicentenario italiano.
Ele diz que faz referência agora ao Nel 1937. 1937 è stato Prego, prego. il bicentenario di Mariano, appunto 200 anni della morte, voluto da Farinacci, che era un gerarca fascista di Cremona, che era andato in disgrazia e che sperava attraverso questo grande evento di poter tornare ancora in auge e di tornare ad essere uno dei capi del fascismo. E qui abbiamo anche tutta una serie di diapositive, perché tra le manifestazioni importanti egli organizzò la mostra di liuteria moderna, quella antica, portando a Cremona 170 capolavori di Amati, Stradivari, Guarneri, Bergonzi, eccetera, certificati da Sacconi, Amma, qui vedrete la giuria, spendendo 1 miliardo di lire Embaixo mesmo. e poi magari continuo. Temos algumas imagens aqui dos eventos comemorativos dos 200 anos da morte de Stradivari, que aconteceu em 1937, e isso foi devido à vontade do líder fascista de Cremona, um tal Farinacci, que queria, vamos dizer, pegar uma carona política no nome de Stradivari e organizou eventos realmente extraordinários, musicais, exposições, etc., mas a ideia era tirar um proveito para si. Então, levou para Cremona, conseguiu reunir 170 obras-primas de Amati, Stradivari, Guarneri, Bergonzi, etc., e todos certificados por grandes nomes, como o Sacconi e também Hammer, que era um alemão. Ecco, a Cremona quindi arrivò il re, la regina, Mussolini, D'Annunzio, migliaia e migliaia di visitatori per i concerti, per le mostre, per i simposi, e quindi portò veramente Cremona all'attenzione del mondo. E nel 1938 nasce la scuola, però dopo crolla perché non c'era niente che poteva portare realmente avanti la liuteria. Então, ele conseguiu levar para essas festas, esses eventos culturais, o rei, a rainha, Mussolini, que era o chefe do conselho, D'Annunzio, grande nome italiano da época, milhares e milhares de visitantes, né? E realmente conseguiu chamar a atenção do mundo para Cremona. Em 1938, fundou-se a escola, por decreto real, mas logo depois não havia uma substância, uma organização suficiente, e tudo foi por água abaixo. Anche qui vado a memoria, ci sono le diapositive che fanno vedere il re a Cremona, poi c'è l'esposizione di musica antica, poi c'è la giuria in cui c'è Sacconi, Amma, poi c'è un concerto in Duomo, poi c'è ancora l'esposizione, che sono appunto le manifestazioni che Farinacci aveva organizzato. Bom, algumas imagens da exposição de instrumentos antigos, manifestações várias, foi exatamente o que Farinacci tinha organizado para, como eu falei antes, chamar a atenção do mundo para a luteria cremonense, especificamente. Poi c'è una diapositiva in cui c'è una sentenza che vorrei spiegare. Ed è la sentenza che dichiara praticamente falsi i documenti che erano stati trovati nel 27. Pois bem, então, ele entra agora em outro assunto muito interessante, que ele mandou a imagem de uma sentença, praticamente, essa aí, Nilo. Nessa sentença, o juiz declara como falsos documentos que, na verdade, são verdadeiros, oriundos do ateliê de Stradivari. Hoje em dia, sabe-se que são verdadeiros e, por questões políticas de Farinacci, ele pressionou o juiz para que os declarasse todos falsos. Per fortuna non sono stati distrutti, perché poi uscì una legge qualche anno dopo che i documenti falsi dovevano essere distrutti, perché quei documenti non sono falsi, ma sono veri, e infatti tutte le analisi che sono state fatte adesso con la moderna tecnica hanno dimostrato che la carta, l'inchiostro, i sigilli, eccetera, sono originali. Então, por sorte, eles não foram destruídos, né? Até porque são verdadeiros. E ele disse que pouco tempo depois saiu uma lei dizendo que instrumentos falsos teriam que ser, documentos falsos teriam que ser destruídos. E eles foram conservados até hoje. E são todos originais. A tinta demonstra isso, a tinta nanquim, os selos, enfim, a documentação é verdadeira.
Ecco, il motivo è che Farinacci, come dicevo prima, sperava di tornare ad essere importante, aspettava il 37 perché era l'anno del bicentenario. Per cui tutto quello che accadeva prima lui cercava di eliminarlo, di far finta di niente, per poi fare il botto nel 37 con le grandi manifestazioni. E quindi per interesse personale stava per buttare via le cose importantissime. Então, como ele estava, os documentos vieram à tona bem antes do 1937, que é o bicentenário, né? Ele preparou as manifestações para aquela data, porque ele queria, como eu falei, ter uma preponderância política, voltar a ser um dos grandes hierarcas fascistas. Então, ele queria eliminar tudo aquilo que ele não pudesse colocar a mão. Né? Então, tudo que era de Stradivari ele tinha conseguido levar para Cremona, menos aqueles documentos. Então, ele se moveu no sentido de que a justiça os declarasse falsos, para que eles não valessem nada e ele fosse praticamente o dono de toda a realidade, a verdade documental sobre Stradivarius. Poi c'è l'ultima diapositiva di questo gruppo, che praticamente sono invece i personaggi più importanti che negli anni 70 hanno riportato, come dicevo, Cremona all'attenzione del mondo, che sono il sindaco, il direttore del giornale, il preside della scuola, eccetera, che sono appunto. Bom, ele fala de algumas pessoas que colaboraram muito para que a luteria voltasse a ter importância em Cremona, o prefeito, o diretor da escola, enfim, personalità che dirigirono la luteria nesse periodo. Quindi la liuteria è nata nel 500, è scomparsa nel 700, con Farinacci è rientrata ma è scomparsa di nuovo, adesso con questo nuovo interesse sono ormai 50 anni che è all'attenzione del mondo. Attenzione però ai violini in bianco. Então, o resumo dele, a luteria apareceu no 1500, depois do 1700, o período de ouro, ela desapareceu de novo, graças ao Farinacci. Ele voltou a ter uma importância, mas isso não demora muito, mas já de 50 anos até hoje, aproximadamente, ela chama a atenção do mundo inteiro e ele diz, mas, porém, apareceram os violinos em branco, como a gente falou, aqueles de origem chinesa, que estão, por assim dizer, contaminando a produção cremonense. Allora, abbiamo parlato della liuteria oggi, brevemente quella del 27, e andiamo invece alla nascita della liuteria. Então, falamos rapidamente da luteria antiga, da luteria de hoje, perdão, aquela que apareceu, da documentação de 1927, e agora vamos para o nascimento da luteria, ou seja, vamos viajar para o passado. Io ho messo alcune diapositive in cui si fa vedere dei quadri, delle tarsie, perché la nascita del violino è documentata nei primi anni del Cinquecento, perché esistono quadri, tarsie, affreschi che ritraggono strumenti molto simili al violino. Então, a documentação que ficou do nascimento do instrumento, do violino, são pinturas, praticamente, né? Ou pinturas ou incrustações. Os instrumentos daquela época, os primeiros, realmente não existem mais. O que nós sabemos vem através das imagens que restaram. Allora si parla di Cremona o Brescia, dove è nato il violino. Molti sostengono Brescia, ma non certo Gasparo da Salò, che è nato molto più tardi, nel 600, quindi il violino esisteva già, semmai il suo maestro. Então, há dúvida se nasceu em Cremona ou em Brescia, uma cidade do norte da Itália também, mas não pode ter sido Brescia, porque lá só apareceu no 1600. Em Cremona, já em 1500, ele vai falar o primeiro Amati, já existia o violino, já definido como tal. Io credo che sia nato a Cremona perché Andrea Amati aveva aperto bottega nei primi anni del Cinquecento, ma soprattutto perché il re Carlo IX di Francia gli ordinò 24 strumenti, un'intera orchestra di corte, e quindi voleva dire che era molto famoso in tutta l'Europa.
Então, ele acredita que nasceu em Cremona porque já no 1500 a André Amati já tinha um ateliê funcionando, mas principalmente porque teve uma encomenda, ele recebeu uma encomenda do rei Carlos IX da França, de fabricar 24 instrumentos, né, uma orquestra inteira para a corte, e isso significa dizer que ele já era famoso em toda a Europa naquela época. Io nella diapositiva 23 ho appunto un violino di Andrea Amati e poi ho il Carlo IX di Carlo IX e Carlo IX di Francia. Praticamente sono gli strumenti, lo strumento che è a Cremona, nel Museo del Violino, ho portato qui da Sacconi e che è uno dei 6 che sono sopravvissuti a questa orchestra di corte, tutti gli altri scomparsi durante la Rivoluzione francese. Então, ele diz que a maioria dos instrumentos, dos 24, só restaram 6. Esse é o que se encontra em Cremona. Eles desapareceram na época da Revolução Francesa. Toda a violência que aquele movimento desencadeou. Esse se encontra em Cremona, esses instrumentos. Os outros 5 se encontram no Museu dos Estados Unidos. Prego, avanti, maestro. Lei mi sente? Sarai sicuramente molto più bravo di me eventualmente a parlare di questo strumento. Prego. Voce viene e va, però ho capito che hai finito, quindi sto andando avanti. Dicevo che saresti sicuramente, sei sicuramente in grado tu di scrivere questo strumento che io ho riportato nelle diapositive, che è dipinto, intarsiato, con sulle fasce scritta la frase Justizia, pietate Justizia, che ha una bombatura molto elevata per un suono dolce e adatto agli piccoli spazi. Então ele fala desse instrumento com uma bombatura muito elevada, o som muito doce, então ele naturalmente é perfeito para tocar em pequenos espaços, fazer música de câmara. Pelo menos estava escrito originalmente Justitia et Pietà, justiça e piedade, que é a frase utilizada como uma sua legenda, um seu motto, entre aspas, do Carlos IX da França. Então, estamos olhando para um instrumento do final do 1500. Quindi uno strumento molto bello, importante. Doratura. Prego, maestro, avanti. Allora, Andrea Amati ebbe 2 figli, Antonio e Gerolamo, che prima non firmarono, perché praticamente nella bottega firmava solo il padre. Poi firmarono insieme, ma poi soprattutto diventò famoso Nicola, che fu davvero l'iniziatore della scuola cremonese, perché prima c'erano solo gli Amati. Então, André Amati, o que construiu os 24 instrumentos do Carlos IX, foi o primeiro, né? O neto dele, Niccolò Amati, é considerado o progenitor da luteria na Itália, na verdade. E foi, inclusive, professor de Antônio Stradivarius. Tá? Então, os pais dele não assinavam a etiqueta, ele, sim, teve maior destaque. Enfim. Nicola Amati ebbe nella sua bottega Andrea Guarneri e Francesco Ruggeri, che erano suoi famigli, quindi mangiavano, dormivano e lavoravano lì. Quindi, oltre a questi, poi ebbe numerosi allievi e, cosa importante, fu talmente famoso che in tutta Europa ci sono liutai che scrissero nella loro etichetta Alumnus Nicolai Amati, ma anche senza averlo mai visto. Então, o Niccolò Amati, esse grande luthier, teve como alunos outros que se tornaram igualmente famosos, mas o que precisa ressaltar aqui é que muitos, depois dessa época, escreveram na etiqueta alunos de Niccolò Amati, mesmo que não tenha sido verdade, né? Demonstra como a fama que ele conseguiu naquela época. Quindi diventarono famosi i Ruggeri, sia Francesco che i figli Vincenzo e Giacinto, i Guarneri, che non era solo Andrea, ma anche il figlio Pietro e il nipote Pietro II, e poi questo Giuseppe Bartolomeo, detto del Gesù, che è famosissimo quanto e forse più di Stradivari. Então ficaram muito famosos os 2 Ruggeri, seria Francesco e Vincenzo,
e também Giacomo Guarneri, primeiro Guarneri, que não era só o Andrea. Então, sim, o filho também Pietro e o neto Pietro II, e depois o mais famoso de todos é o Giuseppe Bartolomeu, é chamado Detto del Gesù, né? Ou seja, de Jesus. Tão famoso, o único que ficou tão famoso quanto Stradivarius foi o Guarneri. Ecco, Guarneri del Gesù è sempre stato legato da un sacco di leggende. Si diceva che è stato in prigione, che lavorava per Stradivari dalla prigione. Nei documenti di cui vi ho parlato, che sono stati ritrovati, risulta infatti aver lavorato con Stradivari, e poi spiego perché. Então, Guarneri de Jesus ele sempre foi, o nome dele esteve ligado a muitas lendas, algumas delas estranhas, e muitos contam que ele trabalhou, num período que passou preso, ele trabalhava para Stradivarius, que fornecia o material para ele, a madeira para ele, na prisão. Em alguns documentos que foram encontrados posteriormente, aparece que comprova que realmente ele trabalhou para Stradivarius. E ele vai explicar por quê. Ecco, Guarneri del Gesù nelle sue etichette ha un IHS, quindi vuol dire Jesus, e vuol dire che era stato aiutato dai gesuiti, come lo stesso Stradivari, mentre tutti gli altri suoi parenti, sempre Guarneri, erano aiutati dai carmelitani scalzi. Infatti nell'etichetta, la vedrete, c'è scritto subtitolo Sante Teresia, sotto la protezione di Santa Teresa. Quindi unico nella famiglia con i gesuiti, tutti gli altri con i carmelitani scalzi. Pronto. Então, todos os Guarneris foram ajudados pela... Ele está falando de ordens religiosas, dos carmelitanos descalços que ajudavam, apoiavam os Guarneri, mas o Del Gesù, assim como Stradivari, ele foi ajudado pelos jesuítas, né? Foi apoiado pelos jesuítas, tanto que aparece na etiqueta dele o IHS, que muitos explicam esse monograma como Jesus Hominum Salvator. Esse é Jesus, né? Aquele que salvou a humanidade. Pronto? Pronto? Sì. Io ho una teoria particolare e secondo me, siccome fu l'unico liutaio cremonese che non guardò l'estetica, la bellezza, ma solo il suono, siccome i suoi ricci sono fatti in maniera, tra virgolette, tedesca, e dicono che li faceva sua moglie perché era tedesca, siccome non ha mai fatto neanche un violoncello, la cosa è talmente strana che mi è venuta l'idea che potesse avere anche qualche malattia, qualche insufficienza, perché non spiego come mai non abbia fatto neanche un violoncello in tutta la sua vita. Então ele tem uma teoria particular, porque o Guarneri ele foi o único daqueles cremoneses que não olhava para a estética, para um refinamento no acabamento do instrumento. Também não construiu violoncelos. Então é possível que ele tivesse algum tipo de insuficiência física, algum problema físico, que nada mais explicaria ele estar lá inserido no mundo, na época de ouro da luteria, e não construir instrumentos com um refinamento que era utilizado pelos outros. Sapete benissimo che i suoi strumenti oggi hanno un valore enorme. Il cannone è il più famoso, quello che si trova a Genova, e quindi i suoi strumenti oggi gareggiano per valore con Stradivari. Questo non vuol dire che non abbia tutto il discorso che ho già fatto. Então, como nós sabemos, os seus instrumentos alcançaram valores extraordinários. Basta falar no cannone, que foi utilizado por Paganini, que se encontra em Gênova, e praticamente é a única que compete com os preços de Stradivari. Isso significa que ou seja, não vai contradizer tudo aquilo que ele tinha falado antes já. Con la morte di Nicola Amati, liutaio però che si afferma maggiormente a Cremona, e ovviamente Stradivari, con i figli Francesco e Omobono, però dopo la morte di tutti e tre, che avviene
alla fine del Settecento, praticamente la scuola cremonese scompare. Storioni è l'ultimo, poi Ceruti e poi praticamente si chiude. Então, com a morte de Amati Stradivari, inclusive dos filhos Francesco e Amobono, praticamente o grande período se acaba. Tá? O último foi o Ceruti, e depois de Ceruti praticamente a escola se fechou, acabou. Beh, tu sai che ho scritto un libro su Stradivari, penso che tu l'abbia letto, adesso uscirà I misteri di Stradivari, in cui praticamente sveliamo, penso, tutti i misteri. E quindi, anche se il libro non è ancora uscito, vi racconterò alcune cose. Stradivari nasce il 14 agosto del 1645 nei pressi della chiesa di Sant'Agostino. Então, ele agora está falando como biógrafo de Stradivari, que nasceu no dia 14 de agosto de 1645, próximo à igreja de Santo Agostinho. Muitos aqui já sabem que a nossa escola de luteria aqui em Aquiraz, ela foi fundada no ano de 2024, no dia 14 de agosto. Né? Isso é uma homenagem ao grande Stradivarius e também isso aí, abre um parêntese rápido aqui, isso aí indica o nosso compromisso com a qualidade. Tá? Prego, maestro. La madre si chiamava Anna Moroni e aveva già 3 figli con il suo marito Alessandro Stradivari, che aveva sposato a 13 anni e che era morto nel 1630 pieno di debiti. Queste sono le novità. Bom, então, as novidades são que a mãe se chamava Anna Moroni e que já tinha 3 filhos com o marido Alessandro Stradivari. Havia esposado a 13 anos, que era morto. Então, casaram com 13 anos e que ele tinha morrido em 1630, na época da peste, mas estava cheio de dívidas. Questo Alessandro Stradivari era un agricoltore, aveva dei terreni in provincia di Cremona, vicino a Cremona, e quando muore è appunto pieno di debiti. Esse Alessandro Stradivari era um agricultor que tinha terrenos no município de Cremona, bem perto da cidade, e quando morreu deixou muitas dívidas. Anna Moroni, la moglie, era di Breno, infatti tutti cercavano, siccome c'è un paese che si chiama Breno in Valtellina, notizie lì, in realtà c'era un altro paese che si chiamava Breno ed era vicino a Bergamo e oggi si chiama Sumbreno, e lei è nata a Sumbreno, ex Breno di una volta. Então ela nasceu, a mulher dele, Anna Moroni, era da cidade de Breno. Todos procuravam referências a eles nessa cidade. E ele descobriu que o nome mudou para Subreno. Tá? Então, daí, essa é a origem da pesquisa dele. Non sento più nulla. Pronto? Lei ci sente? Adesso viveva con il compagno che era il padre vero di Antonio. Però prende il nome Stradivari, e questo non lo scrivo neanche sul mio libro perché l'ha scoperto un altro e quindi non voglio portargli via, ma a voi ve lo dico, prende il nome del primo marito perché questo aveva lasciato un testamento nel quale dichiarava che già i figli che la moglie avrebbe avuto anche successivamente dopo la sua morte potevano chiamarsi Stradivari. Ecco che lui è nato a Cremona e si chiama Stradivari, ma proprio perché il primo marito della mamma aveva questo cognome. Então, ele está dizendo que, na verdade, Stradivari, então, o Alessandro Stradivari não é o pai dele. Então, ele já estava morto. Então, quando ele é filho de outro companheiro da Anna Moroni, mas tinha que o Alessandro Stradivari deixou no testamento à disposição de que os filhos futuros dela poderiam adotar o sobrenome Stradivari. Quindi la madre paga tutti i debiti e quindi va in rovina. Tant'è vero che i 3 figli, sono ospitati in una casa per i poveri e lei la troviamo in una casa per prostitute. Então ela diz que ela consegue pagar todas as dívidas do falecido, mas entra em desgraça, acaba o dinheiro, então
tanto é verdade que os 3 filhos, eles foram viver numa casa para pobres, né, para assistência a pobres, e ela em uma casa para prostitutas. Scompare poi da Cremona e vanno a Breno e dopo non ho più notizie. Então, desapareceram de Cremona, voltaram para Breno e depois ninguém tem mais notícias. Nenhuma notícia. La cosa importante invece che è stata scoperta è che la sorella della mamma, una nipote e una zia abitavano a Cremona proprio vicino alla chiesa di Sant'Agostino, quindi si spiega il motivo per cui a Ferragosto era arrivata con il calesse a Cremona e con il caldo di agosto, eccetera, Stradivari viene a nascere in maniera anticipata. É ponto de morar perto em Cremona, aliás, na cidade de Cremona, uma tia dela com uma sobrinha, que ela vai a Cremona em agosto de 1635 e por conta disso, que fazia muito calor nessa época, faz inclusive até hoje, isso aí assim, forçou um pouco a saúde dela, de maneira que, sim, antecipadamente essa criança nasceu lá, na data que ele já tinha falado, né, o 14 de agosto. Ancora la novità che a 16 anni il padre faceva il boscaiolo e che quindi ovviamente da lui ha imparato a conoscere il legno, faceva il boscaiolo sulle valli bergamasche e bresciane, e lui a 16 anni lascia la famiglia, va a Brescia, al Salò, e a 17 anni arriva a Cremona. Queste sono tutte novità. Então, o pai dele cortava, o boscaiolo é aquele profissional que corta a madeira. Então, acredita que o conhecimento dele a respeito da madeira tinha herdado do pai, né? E com 16 anos ele deixa a família, vai para Brescia e aos 17 anos volta para Cremona. Então, isso praticamente são as novidades biográficas sobre Stradivari. Quando arriva a Cremona, siccome è capace di lavorare in legno e Pescaroli ha una bottega in cui si lavora in legno, diventa un suo dipendente e siccome la bottega è accanto a quella di Amati, ecco che conosce Amati. Então, ele conheceu Amati, o Niccolò Amati, porque ele voltou para Cremona, ele sabia trabalhar madeira e trabalhava para um tal de Pescaroli, tá? Que exatamente tinha um ateliê próximo ao ateliê de Amati. Aí está explicado o primeiro contato com o futuro professor dele. Si sposa nel 1667 con una donna che ha 4 anni più di lui, non tanti, ma comunque sempre una certa età, che ha già avuto 2 figli, anzi 3, e con lui il 4 perché la sposa è incinta. Quindi praticamente è una donna un po' chiacchierata, e che però è un matrimonio riparatore molto importante per la sua vita successiva. Então ele diz que a primeira mulher dele tinha mais anos do que ele e foi considerado uma espécie de matrimônio reparador, porque ela estava viúva e estava grávida. Então o casamento com Stradivari foi uma espécie de reparação social. Questo matrimonio risolve un sacco di problemi, si sposa una donna incinta e quindi si mette a posto tutte le cose, ma risolve anche i problemi del suocero e del fratello, perché il suocero è praticamente Giacomo Capra, che è un grande matematico, il fratello è quello che gli ha ucciso il marito e quindi questo matrimonio serve anche a risolvere tutti i problemi. Então, maestro, questa è una faccenda abbastanza complicata, un attimo, cercherò di tradurre bene questa storia qua. Então, na verdade, o irmão desse famoso Capra foi quem matou o marido da futura esposa do Stradivari, tá? Então, a família queria dar um jeito de consertar isso socialmente, até porque ela ficou viúva e grávida. Então, daí que Stradivari eles se encontraram, enfim, então organizaram esse casamento. E Stradivari ganhou com isso o quê? Uma casa e um ateliê grátis. Capra è un grande matematico
Pescaroli è un grandissimo architetto, quindi diventano due nella vita poi amici che saranno molto importanti per insegnargli matematica, fisica, tutte le cose che possono servirgli e lo fanno diventare più grande davvero anche per merito loro. Então, essas pessoas importantes de Cremona, Capra, que era um grande matemático, e o outro um grande arquiteto, possivelmente foram aqueles que passaram conhecimento de matemática, física para o Stradivarius. Então, e fazem com que ele se torne um dos grandes realmente no seu trabalho. Quando si sposa, l'architetto Pescaroli gli regala la prima casa, quella di Corso Garibaldi. Quindi lui riesce ad avere la casa, avere la bottega e grazie anche a questo matrimonio e questa amicizia. Então, como eu falei, graças a esse matrimônio, essa amizade, ele e o casamento que resolveu esses problemas todos sociais, ele ganhou, como eu falei, uma casa e um ateliê. Comincia a costruire i primi strumenti che vengono chiamati amatisé, cioè sotto comunque la direzione, e quindi praticamente comincia la sua ascesa, tant'è vero che dopo pochi anni compra la seconda casa di fronte alla chiesa di San Domenico, praticamente Piazza Roma, e adesso che è molto bella, molto importante, molto anche cara. Ele começou a construir seus primeiros instrumentos, chamados de amatizê, sob a influência do professor Amati, e sob a direção sob a influência desse grande mestre, ele começou a vender seus instrumentos e ele cresceu na profissão. Tanto é verdade que depois de poucos anos ele comprou uma segunda casa em frente à igreja de São Domênico, praticamente na Piazza Roma, que é uma grande praça muito bonita e muito cara, inclusive. Lì nelle varie diapositive che ho mandato ci sono dei documenti della bottega, cominciando dalla biografia, che è del padre Bonaventi, poi ci sono libretti scritti a mano sulla costruzione, ci sono lettere di ringraziamento, ci sono appunto lettere che arrivano da tutta Europa, Spagna, Francia, Inghilterra, Polonia, Sforza, Medici, ci sono fatture, ci sono torni di presenza. E quindi praticamente tutta l'attività che questa bottega praticamente faceva, che era praticamente la bottega più importante non solo di Cremona, ma di tutta Europa. Ele está fazendo referência aos documentos BISIAC, aqueles que foram encontrados em 1927, e tinha cartas de pessoas famosas, potentes, poderosas, reis, príncipes da igreja, recibo de compra de material, documentos que comprovam a ligação dele com os entre aspas, funcionários ou alunos, e de toda a Europa, inclusive, não só da Itália. Lui era aiutato praticamente, oltre ai due figli, Francesco e Omobono, anche da altri due figli, che non erano liutai, erano due preti, che avevano ottenuto di poter aiutarlo e facevano praticamente i segretari della sua bottega, quindi scrivevano le lettere e le ricevevano e tenevano praticamente tutto l'archivio. Então, esse arquivo ele existe graças ao quê? Porque os dois filhos, Francesco e Omobono, construíam instrumentos com ele. Outros dois eram religiosos, portanto, sabiam escrever. Tá? Então, ele respondia às cartas dessas pessoas, era como se fossem secretários do Stradivarius. Então, por conta disso, existe uma documentação positiva, né, escrita, um arquivo, praticamente, do ateliê. Allora abbiamo fatture di acquisto di olio, fatture di acquisto di legname e poi abbiamo notizie di chi frequentava la bottega, i violinisti che lo aiutavano, Capra e Pescaroli ho detto prima, i contrasti con il figlio Paolo, gli altri problemi di famiglia. Tutto questo è la vita di Stradivari che salta fuori da questi documenti che abbiamo ritrovato. Então, além de recibo de compra de óleo, de madeira, de violinistas que apareciam no ateliê, e as brigas com o filho mais novo, Paulo,
e outros problemas de família, tudo isso, referente à vida de Stradivari, é o que aparece, é o que se vê nessa documentação que ele encontrou. Inclusive, nós temos aqui uma imagem de um desses documentos. Abbiamo scoperto anche una cosa importante, che lascia la bottega solo a Francesco e non a Omobono. E quindi anche questa è una cosa importante. Poi nel libro ho voluto evidenziare il sistema 72, che è praticamente una cosa che si riferisce a bagatella, ma che il vostro docente Saulo ha portato e che quindi è importantissimo perché appunto dimostra anche una notevole importanza questo sistema 72, quindi l'ho voluto sottolineare in maniera particolare perché non solo è interessante, ma è vero, reale e sicuramente applicato dai grandi liutai anche da Stradivari in particolare. Complimenti, maestro. Grazie, grazie. Ele está fazendo referência à descoberta que eu fiz em 2002, que comprova que Stradivarius utilizava o sistema 72, que é o mesmo que utilizava a Mate, e que apareceu na publicação de um desconhecido, um tal de Bagatella, e só agora, depois que a gente comprovou que Stradivarius utilizava o mesmo método, é que se sabe a importância do Bagatella sobre isso, né, na história da luteria, né? Então, ele foi muito gentil, dar os parabéns por essa descoberta, que, na opinião dele, é importante para se entender melhor a storia della luteria. Ecco, se andate avanti nelle diapositive, a parte c'è la chiesa di Sant'Agostino, c'è il testamento, ci sono praticamente tutte le cose che ho detto, in parte i libri che ha scritto a mano, i disegni, eccetera, e poi praticamente c'è la chiesa di San Domenico che viene distrutta e si dice appunto che la tomba di Stradivari e la salma scompaiono. Ele faz referência ao que? Le puoi commentare anche tu perché praticamente le vedi. Ele diz que não se sabe onde Stradivari está enterrado. Acreditava-se que era na igreja de San Domenico, mas ela foi destruída. Então, perdeu-se. Aquilo que nós vimos, a imagem que vimos anteriormente, na praça, um mármore vermelho, aquilo é uma coisa simbólica, tá? Então, não se sabe onde ele se encontra. Acreditava-se que era nessa igreja aqui, mas não é. Então, é uma questão, enfim, está perdido essa informação. L'ultima diapositiva è quella in cui si vede praticamente tutta la chiesa diroccata e gli operai, eccetera, anche perché avevano adoperato delle bombe per far prima e quindi ci sono le leggende che il corpo di Stradivari, praticamente il cranio, si giocava a pallone, che è stato sepolto nel cimitero, eccetera, eccetera. In realtà, quello che appunto invece è stato trovato, ve lo dico dopo. Então, ele diz que nessa imagem aqui a gente vê o que sobrou daquela igreja, até porque ela não é que foi desmontada, quebrada, ela foi inclusive explodida, utilizava algumas bombas para acelerar o trabalho de demolição. Então, por conta disso, perdeu-se a localização do corpo de Stradivari. Depois, umas lendas populares, que crianças jogavam com o crânio de Stradivarius, enfim, né? Ele diz que, de qualquer maneira, não encontrou-se mais nada aí, e ele in seguida vai dizer o que foi encontrado. No, a me sembrava strano che i cremonesi sono particolari, ma che se ne fregassero del corpo di Stradivari, che comunque, anche se la liuteria non era più importante, comunque era stato uno degli elementi più importanti della città, e quindi con questa ricerca finalmente abbiamo ritrovato la tomba di Stradivari, che nei prossimi giorni sarà uno scoop che non posso dirvi ovviamente, ma comunque vi comunico che la tomba di Stradivari c'è ed è praticamente ancora intatta. Bom, então, isso aqui questa è una bella novità, grazie maestro. Então, o que ele está dizendo é que conseguiu localizar, uma virada de jogo aqui agora, conseguiu localizar a tumba de Stradivarius. Ele não vai nos dizer exatamente agora, pode dizer agora, que está saindo uma publicação sobre isso,
mas ele conseguiu, enfim, localizar essa tumba. Ma maestro, scusi, ma è in una chiesa sicuramente? Non te lo dico. Ma te lo dirò privatamente, ma insomma, Va bene. non posso perché è durante la presentazione del libro che salta fuori, quindi... Não, é justo, va bene. Ele disse que não pode dizer agora, mas vai no novo livro, na apresentação do novo livro, ele vai abrir essa informação para o público. Siccome poi dobbiamo scrivere un libro insieme, quindi ne parleremo. Pronto. Então, como já temos um acordo para escrever um livro juntos, eu e o Maestro Nicolini, ele disse que vai nos contar essa novidade. Io avrei finito, se c'è qualcuno che vuol fare delle domande, io sono disponibile, se no ci troviamo un'altra volta. No, ci Anche sono perché... delle domande, sì. Ci sono domande, ci credo, Então, ele disse que já teria acabado já o que tem para falar e está aberto a perguntas. Então, deixa eu ver aqui. Iago, você tem uma pergunta para o Maestro Nicolini? Vem cá. Maestro, alcuni allievi hanno preparato delle domande. Bene. Ecco, sentiamo prima Iago. Salve maestro, che cosa può dire della sua generazione coetanea a Giorgio Che, Bissolotti, Morassi, che sono stati maestri Gente, del non nostro sento, maestro? sono arrivato a generazione... Prego. Pronto? La voce viene e va, mi spiace. Ripetere la domanda. No, lei cosa può dire della generazione di Morassi? La voce è metallica e non sento nulla. Pronto? Adesso va meglio? Sì. Praticamente ha chiesto, lei cosa ci può dire della generazione di Morassi, Che e Bissolotti? Qualche commento su questa generazione? Allora, sono stati, diciamo, anche molto fortunati, nel senso che hanno potuto contare sui grandi della liuteria italiana di questo periodo, perché come dicevo prima, dopo che la scuola cremonese è caduta nell'oblio, ci sono state la scuola torinese, perché il re era a Torino, ma subito dopo, nei primi del Novecento, la scuola lombarda. Bisia, Cornati, Garimberti, eccetera, che erano i migliori in Italia. Loro e Sacconi sono venuti a Cremona perché appunto li hanno chiamati perché la scuola di liuteria faceva schifo e sono diventati i liutai più importanti subito dopo quelli milanesi perché da loro hanno imparato e quindi la scuola non per niente la liuteria a Cremona è importante perché ha avuto questa possibilità di creare, e concludo perché è troppo lungo, mentre con Farinacci poi dopo è crollato subito, con questi che hanno formato i liutai importanti e da qui è nato tutto il rinnovo della liuteria italiana. Então, ao contrário das iniciativas de Farinacci, que não deram em nada praticamente, esses nomes que você perguntou, eles tiveram, sobretudo, muita sorte de poderem contar com ensinamentos de professores de alto nível, como Garimbetti, Ornati, etc. Então, esse é o sumo da resposta, que foi muito grande, Então, para o nosso público, Iago perguntou o que o senhor acha da geração de Giorgio Che, Bissolotti e Morassi, que foram meus professores. Prego. E poi praticamente era l'unica scuola che esisteva in Italia e quindi sono nati anche dal fatto perché hanno avuto dei bravi docenti, l'unica scuola che praticamente 40 ore, 50, 60 ore settimanali e quindi ha formato veramente il metodo stradivariano che è ritornato, quindi tutto questo ha portato alla rinascita della scuola. Era a única escola na Itália, praticamente eles trabalhavam 40, 50, 60 horas por semana e fizeram com que o método Stradivariano voltasse à tona, a ser utilizado, aquele da forma interna. Maestro, adesso la domanda di Amanda.
Buonasera, è un piacere. Scusate, ma io non sento nulla. Mi sente lei? Pronto, pronto? Lei mi sente? Adesso sì. Bene, speriamo in bene. Adesso la domanda di Amanda. Mi senti bene? Sentiamo, Amanda. Sì, benissimo. Buonasera, mi chiamo Sì. Amanda. Maestro, a cosa si deve il declino dopo l'epoca d'oro della liuteria? Il declino dell'epoca d'oro deriva dal fatto che quando è morto Stradivari ed è morto anche i due figli, non c'era nessun altro in grado di prendere le redini, perché Bergonzi è durato anche lui molto poco. E poi non c'era nessuno di veramente importante, perché con Ceruti si comincia a non avere nessun elemento importante nella liuteria. E quindi, per di più, lo stesso figlio Paolo ha buttato via tutto quello che aveva, ha venduto tutto quello che era del padre, non voleva più avere niente a che fare con la liuteria. E quindi praticamente si è crollato tutto. Praticamente com a morte de Stradivari e dos dois filhos, não tinha mais ninguém de muito peso em Cremona para enfim, continuar estimulando a atividade da luteria. E ela, enfim, praticamente parou, deixou de existir. Mesmo Ceruti, que foi o último grande, não tinha o mesmo nível desses já citados. Então, voglio dire che quando c'era Stradivari, nella sua bottega c'erano i due figli, i quattro, c'erano gli allievi, Mantagnana, Guadagnini, eccetera, che si alternavano, ma c'erano anche i Guarneri del Gesù, c'erano una ventina di allievi di cui nomi non hanno mai firmato uno strumento, però lavoravano. E quindi altro che 1500, come dice gli strumenti Stradivari ha fatto, sono un numero enorme. Quando praticamente è morto è crollato tutto. Inclusive porque no ateliê dele, além deles, dos dois filhos, tínhamos colaboradores. Então era muita gente trabalhando. Então o desaparecimento desse ateliê marcou de forma dura a luteria cremonese. Então está explicado aí, respondida a pergunta de Amanda, que era o que causou essa queda da época de ouro, o final da época de ouro da luteria em Cremona. Maestro, adesso posso perguntar outro? Concludo, scusate, dicendo, quando finisce Stradivari, gli altri che restano, Bergonzi, praticamente è solo con i figli. Stradivari aveva 40 persone, Bergonzi era praticamente solo con i due figli, quindi non c'era più la bottega vera e propria. Ho capito. Então, com o fim do ateliê, como eu falei, muita gente trabalhava para ele. Mesmo que Bergonzi estivesse ainda trabalhando, Bergonzi tinha um filho, então eram duas pessoas. Então, não tinha uma massa crítica para dar continuidade a tudo aquilo. Un attimo, un'altra domanda. Un attimo, maestro. Questo signore è maestro di violino, un musicista, un bravo musicista, collega nostro qui alla scuola del Tappera das Artes, e lui domanda, siccome lui ha un violino di un liutaio ungherese molto antico, avrà 200 anni più o meno, praticamente vuole sapere se c'è una scuola, storicamente parlando, in Ungheria, una scuola nel senso estetico, eccetera. Beh, l'Ungheria faceva parte dell'impero austro-ungarico, no? Quindi praticamente c'era, anche in Germania c'erano delle scuole importanti, a parte Füssen, Mittenwald, Meicknoverkirchen, e quindi anche dall'Ungheria si approvvigionava, andava su questa. Ovviamente però era la liuteria tedesca, che è un pochino diverso
anche se ad esempio sia Klotz ma soprattutto Steiner si ispiravano alla liuteria cremonese, tant'è vero che qualcuno sostiene che Steiner sia stato allievo di Amato, cosa impossibile. Steiner è stato a Venezia, è stato a Füssen, eccetera, ma a Bressanone, a Bolzano, a Cremona non è mai stato. Però i suoi strumenti, a parte la testa di leone, eccetera, sono molto vicini a quelli di Amato. Scusa di Stradivari. Então, Di Amati, di Nicola Amati. No, ho detto una stupidata, di Nicola Amati. Não, é a posto, é a posto. Então, a pergunta do professor, ele tem um violino antigo da Hungria e a respeito da escola da Hungria, que peso ela tem na Europa, etc. Ele diz que sim, algum peso porque fazia parte do Império Austro-Húngaro. Né? Mas naquele império, no sentido da luteria, o que realmente dominava era a luteria alemã. Por isso que ele citou Klotz, Steiner. Né? Então, em resumo, é isso. Né? Tá bom? É inspirado neles, mas não tem uma sua força própria. Né? Tá bom? Ancora un'altra domanda, maestro. Tu? Bem pausado, bem... Salve maestro, io sono Gustavo. Maestro, varrebbe la pena riproporre l'antico metodo di insegnamento maestro-apprendista? Cioè, praticamente è una domanda, si può fare questo, riproporre quel metodo di insegnamento Stradivari con i suoi giovanotti lì, insomma. Ma quello che vi dicevo dell'Accademia Cremonensis è praticamente questo discorso. Ovviamente questi lo fanno per una questione economica, però praticamente allievi di tutto il mondo, soprattutto americani, cinesi, coreani e giapponesi che hanno i soldi, vengono a Cremona, non vogliono, tra virgolette, perdere 4-5 anni. Vanno a questa accademia, fanno un bilancio della loro situazione, gli affidano un maestro anche di una certa importanza e questi in 6 mesi, massimo un anno, imparano quello che dovrebbero imparare in 5 anni di scuola. Poi ovviamente in base alle loro capacità. Quindi è un discorso che è fondamentale, solo che oggi come oggi è difficilissimo trovare un maestro se non lo paghi in maniera notevole. Ecco, maestro, io... Chiaro? Não, abbiamo capito. Então, ele diz que acontece isso de certa maneira. A sua pergunta é se a gente poderia resgatar a maneira do ensinamento daquela época, mestre-aprendiz diretamente, não dentro de uma escola, né? Ele diz que isso acontece de certa maneira na Academia Cremonensis. Né? Cada aluno é tratado de uma maneira diferente. Repito, é paga, é muito cara, né? Então, o aluno não quer passar 4 anos, 5 anos. Então, ele vai e tem um ensinamento diferenciado, um para cada um. Por isso que a quantidade de alunos é tão reduzida. Né? Então, é o mais próximo que pode se chegar, né? Nos dias de hoje. Né? Maestro, la dottoressa Riteusa Cabral vorrebbe salutarla. Molto felice di conoscerla. Gostaria de agradecer a oportunidade de estar novamente com você. Tive a alegria de estar em Cremona com o Saulo, poder conhecer um pouco da beleza e de todo o histórico que tem essa cidade e a instituição. Lei, siamo stati insieme a Cremona, lei si ricorda, con la dottoressa Cabral, io, lei, lembra-se muito bem. Dice che è molto contenta di rivederla. Insomma, hai qualche domanda? Ele também está muito satisfeito di te vedere e vuole aggiungere qualcosina ancora, un attimo. Prego. Também eu tenho a expectativa de que a gente possa, com o passar do tempo, estreitar as nossas relações entre a Quirais e Cremona, entre a Tapera das Artes e a sua escola, o seu instituto. Lei ha l'aspettativa di poter insomma, fare una sorta di gemellaggio fra la nostra scuola e l'associazione. Cremona, insomma, lei è uno dei personaggi di peso a Cremona, è la nostra principale conoscenza e lei ha questa speranza, questa aspettativa praticamente di avvicinarsi ancora di più.
Eu sfonda entendo una porta, sfonda una porta aperta, perché praticamente l'amicizia che c'è tra me e te, quindi come allievo, eccetera, quindi la grande soddisfazione che tu abbia potuto diventare docente di questa scuola, il fatto che probabilmente scriveremo un libro insieme, eccetera. Quindi questo auspicio è anche sicuramente una cosa fattibilissima. Ele disse que é absolutamente possível, ele deseja isso. Existe uma porta aberta, graças à ligação que eu tenho com ele e que você também. Também eu gostaria muito Adesso non sento più nulla. Deixa eu ver se tá. Pronto? Funziona? Va bene così, maestro? Adesso sì. Vamos Sì, adesso sì. para cima isso aqui. Isso. E também eu gostaria de recebê-lo aqui em Aquiraz, ter o prazer, inclusive, de fazer um evento para lançamento do seu livro, estar mais próximo, tanto através dessas conferências, mas poder também ter a oportunidade de dar um abraço, porque o mundo virtual não substitui nunca, né, o calor humano de estar presencialmente. Lei vorrebbe riceverla qui nella nostra scuola anche per darle un abbraccio vero, perché nel mondo virtuale questo non è possibile. Lei può parlare del suo libro, può presentarlo qui, insomma, ma praticamente la parte più bella è questa, poter abbracciarla fisicamente parlando. E finalmente agradecer, tem sido momentos muito importantes essa conferência, trouxe muitos conhecimentos, culturalmente muito rica realmente para quem esteve presente e pôde desfrutar dessa sua magnífica palestra. La ringrazio moltissimo perché ho trovato che abbiamo imparato molto con la sua cultura, è stata una conferenza molto bella, molto importante per noi. E vou deixar aqui para que os alunos continuem o diálogo. Obrigada. Grazie tante, gli allievi hanno ancora qualche domandina da farle, va bene così? Andiamo avanti, d'accordo. Io ringrazio comunque di quello che ha detto la dottoressa e cercherò, nel limite del possibile, di organizzarmi che magari capitare davvero in Brasile che non ho mai visto, quindi una delle poche nazioni che non ho visto. Um dos poucos países onde ele não visitou ainda, então ele espera muito vir aqui. Vai vir sim, vamos combinar. Ci mettiamo d'accordo, sicuramente. Cuidado com o fio. Adesso vediamo qui. Nilo. Nilo è un bravissimo liutaio maestro, è il mio assistente qui alla scuola e vorrebbe fare una domanda che è questa. Buonasera maestro. Qual è l'importanza di aversi scoperto che Stradivari utilizzava il sistema 72? Come ho detto prima, sicuramente chi può dirlo meglio è il tuo maestro, che comunque è una cosa fondamentale, perché in effetti dopo averla analizzata, vista, è praticamente un metodo per la costruzione che è fondamentale, che dà risposte in maniera concreta a quello che non si capiva prima. Quindi Bagatella aveva ragione, ma non solo Bagatella, praticamente tutta la costruzione dello strumento tiene conto di queste formule e quindi è fondamentale. Se fosse un discorso, ovviamente può farlo benissimo da solo, però potrebbe essere questo l'argomento fondamentale proprio di un libro tecnico che magari non solo io e lui, ci potrebbe essere anche un discorso più ravvenato, più cosa. Io con questo, come ho detto, ho voluto inserirlo nel mio libro perché ritengo che sia una scoperta notevole. Ele acha que, bom, dá para não entender, é fundamental, uma descoberta notável, né?
E, inclusive, dá pé, é um material para se escrever um livro até mais refinado, mais completo a respeito disso. Né? Explica muita coisa do trabalho do Stradivarius, né? Então, vai muito além do que era só bagatela. Né? Que altro... Cristiano. É o último que mais... Sono ancora 2 domande, maestro. Vem. Questo qua è Christian. Buonasera maestro, mi chiamo Christian. Adesso proprio non sento nulla. Va bene così? Pronto? Deve essere un cavo. Lei mi sente? Pronto? Sento, non si sente nulla. Adesso. Pronto? Pronto adesso? Pronto? Adesso sì. Ah, bene. A quel microfono lì. Maledetto microfono. Adesso, andiamo avanti. Vai. Maestro, tra i grandi liutai cremonesi, qual è il suo preferito? Io ne ho 3. Allora, dunque, quando ho deciso di inserire tra le materie, perché ero vicepreside, storia della liuteria, non c'era, o meglio, era una materia che quando è nata la scuola esisteva, ma dopo qualche anno l'hanno tolta. Allora io ho voluto reinserirla, però praticamente ho dovuto cominciare a studiare perché non sapevo cosa dire, se no. E mi sono innamorato di 3 personaggi. Il primo, Guarneri del Gesù, perché praticamente è una figura leggendaria. Poi c'erano i libri di Hans Farga che lo facevano in prigione, amoroso della figlia del capitano, quindi tutta una leggenda. Stradivari, ovviamente, perché era il più grande, e poi, che non è un liutaio italiano, ma Jacopo Steiner, perché poverino, la sua vita si sa tutto, ma muore pazzo, legato a una catena, perché gli portano via tutti gli attrezzi, e le forme, eccetera, perché è pieno di debiti e perché è accusato di avere dei libri luterani. E quindi praticamente trascorre gli ultimi anni pazzo legato a una catena. Questi sono i miei 3 liutai del cuore. Então, ele diz que gosta do Stradivarius, do Steiner e do Guarneri. Então, quando foi vice-diretor da Escola de Luteria, ele inseriu a matéria História da Luteria, teve que aprofundar os estudos para poder saber o que dizer, o que ensinar, etc. Então, você vê que ele gosta de um tipo meio fora do padrão. Né? Steiner morreu louco, amarrado numa corrente, enfim. Né? Stradivarius, porque ele é como artista mesmo. Né? E Guarneri, porque também era um pouco fora do padrão. Né? Então, esses 3 chamam a atenção dele. O suprassumo da resposta é isso aí mesmo. Você? Adesso la domanda di Samuel. Buonasera maestro, io sono Samuel e io ho una domanda. In sua opinione, qual il liutaio sono mais difficile di Sirischetta? Deixa eu ver aqui. Um attimo, Deixa eu pesquisar. Praticamente lui vuole sapere qual è stata la biografia più difficile da fare, insomma, da ottenere delle informazioni, la ricerca più difficile, insomma. La ricerca più difficile sono proprio le 2 che ho appena detto. Mentre di Steiner sa tutto, poverino, poi ai suoi tempi era praticamente al massimo, poi i suoi strumenti quasi non suonano più. Guarneri, perché praticamente molte cose sono state scritte con la fantasia, con cose.
e Stradivari perché praticamente fino a poco fa non si sapeva quasi nulla, cioè da quando si è sposato ed è stato a Cremona sì, ma prima c'era anche la data di nascita, se guardate 1648, 1649, 1600, sono ancora praticamente anche Wikipedia eccetera danno delle notizie fasulle che sono legate, anche perché il discorso quando pubblichi qualcosa poi resta anche se è sbagliato, quindi bisogna cambiare la mentalità. Então, os mais difíceis foram, o que ele falou, Steiner e Guarneri. Mas também Stradivari no sentido de que tinha muita coisa falsa circulando. Então você encontra a documentação, você tem que refazer toda a imagem que as pessoas, que o público formou na cabeça sobre aquele personagem. Então, no caso do Stradivari foi difícil por isso, né? Você vai ter que mudar o que já está circulando, enfim, informações falsas, errôneas que circulam. Falta mais alguém para perguntar? Não? Tudo, né? Niente, maestro. Sembra che abbiamo finito. Io la vorrei ringraziare tantissimo per il suo tempo. Un attimo, un attimo. Ancora una per finire rapida, una piccolina, molto rapida. Sì, innanzitutto complimenti per l'italiano dei tuoi allievi, che tutti si esprimono molto bene in italiano. Então ele disse que dá os parabéns, vocês estão se expressando bem em italiano. Grazie, lei è troppo buono. Si fa quello che si può. Io le avevo detto prima, no? Non fatemi fare brutta figura davanti al mio maestro di italiano. Ecco, bene, sono contento, siamo molto felici e contenti. Magari avremo un'altra opportunità. Sì, quando volete, anche perché insomma a me piace parlare di liuteria e se avete voglia e tempo da buttare via io ci sono, visto che poi ormai l'Online è in contatto, in collaborazione con la vostra scuola. Tapera, giusto? Bravo, sì, Tapera das Artes, bravo. Va bene maestro, entrerò in contatto, grazie ancora a nome del Quando è che sarai a Cremona? Quando è che torni? Forse ancora quest'anno, verso la fine dell'anno. Bene, ci vedremo. Sicuramente. Saluto a tutti e buona serata. Va bene, anche a lei. Saluto, ciao ciao. Arrivederci maestro, ciao ciao. Arrivederci. Ciao ciao. Ciao. Deixa eu falar aqui, pessoal.